Quattro poesias scritas, anzi pensadas, primus e scritas in sardu, in lingua sarda, e poi tradusias in italiano. Io voglio raccontare a tutti che sa lingua italiana deriva dalla lingua sarda, sardo-sumerico accadico. Oggi teneus 29 maio 2020. Questa è scritta Giovia 14 aprile 2016. Nenias, is regis des humanidadi. Passantes civilidades, arruintis imperus, morint rei e papas, morint brullanus e nobilis, sus ovi lucidi d'ogna dì, is rius sighint concas su mari, proide e tira su entum, ma sa terra non cambiata. Passant is civilidades, ma scetis sa civilidade contadina ad avarrai sempre, poita sommi e messaio, poita pappada da sa terra, poita teri spesi affundaus in sa terra, accappiaus a sa vida, accappiaus ai anticorius. Traduzione in italiano: le radici, passano le civiltà, cadono gli imperi, muoiono re e papi, muoiono giullari e principi, il sole splende ogni giorno, i fiumi scorrono, la pioggia cade, il vento soffia, ma la terra non cambia. Passano le civiltà, ma solo la civiltà contadina è eterna, esisterà sempre perché l'uomo è contadino, perché si nutre dalla terra, perché l'uomo ha i piedi aggrappati alla vita, aggrappati alla terra, aggrappati alle origini. Allora, questa è scritta mercoledì 28 ottobre 2015, scritta in sardo e tradotta in italiano. Callentori de Sardegna, callentori de Vradis in guerra, fogo me in manus possa terra mia, manus a chelo a circai vragu vriscu de mutta, castiendo i sogo deis fradis, comprendi che adesso vinzas a Savini, giuramento de Balente Sciardana, libertà di vinzas a Sammotti, mamma Sardegna, gusta e promessa, finzas a Sammotti, finzas a libertà. Il calore della mia nazione, che lo voglio precisare è la nazione sarda, non è esa nazione a Capori di Raponello. Sentire il tepore del contatto con i miei fratelli in lotta, scottarmi le mani al fuoco della passione per la mia terra, sollevarle quelle mani in cerca del vento dal profumo di mirto, guardare negli occhi i miei fratelli e capire che insieme resteremo sempre. Un giuramento da indomiti guerrieri Sciardana, guerrieri Balentes. Libertà fino all'estremo sacrificio, fino alla morte. Madre terra, questa è una promessa, fino alla morte o fino alla libertà. Venerdì 29 maggio 2020. Nenias. Nenias in lingua sarda si può tradurre come poesie, lamentazioni. Bentu de Sardegna.
Subentu chi sfollata, ivici aulastus, mi botta di snenias dessa terra mia, bentu, estu chi mi botta di splantu de davori dessa nazione mia, rurali e pastorali. Prantus de davori dessa nazione mia, invadia e offendia. Subente sovi mi botta da voce de castello, sabida, plus pago sarda chi esistiti. Gente pago sarda e meda italiana, dorroberis in giacca e cravatta. Subento de oriente mi botta da sapori de mutta, e de uranio e de torio. Mi botta di sfrastimmus de una mamma che prange di su villu, molto de radiazioni allenas e malaittas. Su sulcitano mi botta da sonus de guerra combattia contra sa povera gente, ma non lo si chi abbivi ancora in noi. O lo bivi ancora in questa terra, o lo si chi agguerrai mancai puro. Notimo sacrificio, chi ha da essi, buona cosa vostra nazione mia. Mancai pure sa gente mia sia da vinta e disisparata. Subento tira da voti in pizzo da sa terra mia. E porta da su mavi del suo mondo, ma vesa allena. Si vota da sa rassegnazione. D'usciu bene, come ti d'uscisi tu pure. Ma pure, su chi scrieus e naraus, funti vuedus in viaggi. Si primanta, donanta stoccadas, divreninti sul logu, portaus da subento. Preneus un mondo da vuedo fortis e giustos, da vuedus de ribellioni. No est ora de devastar estas terras, poita vinzas accanto. Das ausaus contra ses vetencias, su guinaraus escrieus esti comente freccia de ossidiana. Faenti crepai su nemico a vello. Vento di Sardegna. Il vento che piega le querce mi manda i lamenti della mia gente, il maestrale mi porta la nenia scaturita dalla sofferenza della mia nazione contadina e pastorale. Il libeccio mi porta suoni e voci che provengono dalla città meno sarda che esiste. Contrada, comandata da finti manager, arrampicatori, faccendieri, ignobili politicanti e ladri in giacca e cravatta. Il vento dell'est mi porta odori di mirto, di uranio e di torio. Mi porta il lamento di una mamma che piange il suo piccolo, ucciso come un agnello sacrificale da radiazioni malefiche e inutili. Il vento sulcitano mi porta suoni di guerra, suoni di una guerra inutile, una guerra combattuta in sfregio agli indifesi di tutto il mondo. Voglio continuare a vivere in questa terra, nonostante. Voglio combattere per la mia madre terra, nonostante. Non ho paura del sacrificio, se ciò sarà utile alla mia gente, nonostante la mia gente inetta, ignava e rassegnata. Il vento soffia forte sulla mia terra e ci porta tutte le nefandezze del mondo e tanta malvagità e ci invoglia allo scoramento. Lo conosco bene come lo conosci anche tu. Ma anche le nostre parole scritte viaggiano e si fermano, agiscono e proseguono, dappertutto invadono. Inondano di parole sagge il mondo e la nostra isola, di parole ribelli. Non distruggiamo ancora le nostre tastiere, perché finché le usiamo contro di loro, i nostri messaggi sono come le frecce di ossidiana, fanno crepare il nemico lentamente. Studiosis vetenzias, essa notte sonnu. Sonnu che nemmus deppa essi difendio. Sonnu de decidi po mei a tutto.
Sonno di essi vatti della famiglia manna e quando siamo in sa mesa, chi nemmus vighi di savatti mellus, per la saia s'ultimo arribao. Chi nemmus tenga da guao prude su chi disreviti, chi annemmus manchi di su pai. Poi tabivi che na pensamentus lassa da su tempo su può pensaia come t'andaia innantisi. Sono chi sparessanta is industria mannas da is interessu pitticus. Sono sa gente che arriti contenta de non deppe invidiare nemmus is carescius in questo universo, in questo geo che dona da luci ad ogni vita, hominis e animavis. Sono su un mondo che na cettitus e che na guerras. Custa è lucibera. Sono cultura vodottus. Sono produzioni che na sudore e che na traballo umano. Sono gli studi dall'estero sa pampata manna desilluminaus mala ita e che na profetto. Sono sa naturalità de su vento, de su mare, de su fuoco e de su sovi. Sono chi sa Sardegna cammina a passo di ommi, senza forzaduras. Sono chi sa scienza e su progresso sianta attretto de umanitati. E quando accaba sa notte, men su mengiao, men su sonno, penso chi anta ciccai de me primai. Forse sapessi scutto, forse si impressionao. Antanai milli vavas a pizzo da mei. E in su mentre chi si alza su zovi nou, si è uscitao da su canto lucenti dei spillonis. Spegniamo gli illuminati. Questo è un testo scritto venerdì 3 aprile 2015. E la notte sogno. Sogno che nessuno abbia bisogno di essere difeso, che nessuno prenda le mie decisioni. Sogno di essere parte di una grande famiglia e quando siamo a tavola nessuno decida di impossessarsi del boccone migliore, lasciandolo così all'ultimo arrivato. Che nessuno abbia più del superfluo, che a nessuno manchi l'indispensabile. Perché vivere senza assilli ti lascia il tempo per pensare a come progredire. Sogno la sparizione di grandi industrie globalizzate dai minuscoli, meschini e greti interessi. Sogno il sorriso della gente stampato in volto, perché nessuno abbia il diritto di invidiare il prossimo. Persi in questa galassia che illumina ogni vita e il mondo senza contrasti. Quella sì, quella è luce vera. Sogno cultura per tutti, sogno un lavoro che non crei fatica, né fisica né mentale. Sogno che si spenga la fiamma malefica degli illuminati, iniqua, meschina, egocentrica e innaturale, sapendo che i tornaconti che otterrà chi si ostina a tenerla accesa saranno miserevoli e illusori, invece di chiedersi cosa stia a fare al mondo. Sogno naturalità senza situazioni contorte, un incedere a misura d'uomo, senza inutili forzature. Sogno che la scienza diventi etica e umana. Nel dormiveglia dell'alba penso che mi contrasteranno, sì, mi contrasteranno. Verrò vessato e forse imprigionato, ma intanto vengo investito da uno spiraglio di luce, luce sempre più intensa, e infine vengo svegliato dal luminoso cinguettare degli uccelli.